Eccoci qua, la festa della pola, siamo qua, siamo qui, siamo qui, c'è Sam, c'è gente, c'è una gatta, c'è una roba, c'è il cowboy, c'è l'altro cowboy che fa finta di niente, c'è quella là che fa finta di un cazzo, va bene così, brava, c'è Luca, c'è l'Alesso del cavolo, che fa finta di niente adesso. Ciao Samu, tutto a posto? E siamo qua, c'è anche un po' di niente di merda, lasciamo perdere qui, c'è anche la Simone, c'è chi serve, ciao, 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 c'è la Lydia, tra di noi, ma non fa quella faccia Daniela, perché la ancora hai? C'è una gatta, c'è una gatta, c'è una gatta, abbiamo anche la vichinga, c'è la Simone che fa finta di un cazzo, fa un po' di niente. Poi ti fanno fare le figure di merda in giro Grazie Ho proprio bisogno di merda in giro E niente Solo uno? No Nel secondo tavolo c'è la Francesca Dentro l'occhio l'urto c'è un po' di cinta di merda Sappiamo tutti chi è vero? Di Romero Amici di darti l'amicizia Amici di darti l'amicizia E se vedono le robe che fai Spiezzo Pezzo di merda E con quelle panciole che ci notte quasi Guarda il cuore Si Interista Pezzo di merda Ma Cazzo E devo dare del pezzo di merda a me Allora sono di nuovo single Allora dicevamo allora ragazze che quando volete chiamate Come non c'è buona Guarda guarda qui Guarda che brava Passa la linea Attenzione Mori uno attenzione al tiro Adesso te lo tiro PAM E ci vuoi E ci vuoi E ti starebbe bene Questi sono i colleghi Ma stai facendo? Stai facendo un video Stai facendo un video Stai facendo un video Stai colorando Ciao Laura Stai facendo un po' di credibilità Stai facendo un po' di credibilità Stai facendo un po' di credibilità Perché ha mangiato la verdura Qualche cosa No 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 Maura Maura Che caldi qualcosa? Una festa Abbiamo anche Abbiamo anche Mezzocchio di porcetta di percetta che ci fa Poi mi chiede perché il cellulare è lento Se hai mi saluto che fai Fai mezzola di video Eh Basta Si è riuscito a non fare anche quella Ciao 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 Ciao